Signore sei il mio pastore, su Pasquale Erbosi mi fai riposare, ad acque tranquille mi conduci. Mi rinfranchi, mi guidi per il tuo giusto cammino, per amore del tuo nome. Se dovessi camminare in una valle oscura, non temerei alcun male, perché tu sei con me. Se contro di me si accampano eserciti, il mio cuore non teme. A te io elevo l'anima mia. A te io elevo l'anima mia.